Silhouette, mano a notte, luce, ceneri incandescenti, sigaretta, freddo, cappotto pesante, lo stringo forte, la mano destra nella tasca, scara il caldo della metà all'illuminata, dimenticare, vento, scozio, pensieri, marionetta, contrito, silhouette, mano a notte, trema, luce, sigaretta, caldo, vento, pensieri, marionetta, silhouette. Silhouette, mano a notte, luce, ceneri incandescenti, sigaretta, freddo, cappotto pesante, lo stringo forte, la mano destra nella tasca, scara il caldo della metà all'illuminata, dimenticare, il vento, scozio, pensieri, marionetta, contrito, silhouette, mano a notte, trema, luce, sigaretta, caldo, vento, pensieri, marionetta, silhouette. Silhouette, mano a notte, luce, ceneri incandescenti, sigaretta, freddo, cappotto pesante, lo stringo forte, la mano destra nella tasca, scara il caldo della metà all'illuminata, dimenticare, al vento, scozio, pensieri, marionetta, contrito, silhouette, mano a notte, trema, luce, sigaretta, caldo, vento, pensieri, marionetta, silhouette. Silhouette, mano a notte, luce, ceneri incandescenti, sigaretta, freddo, cappotto pesante, lo stringo forte, la mano destra nella tasca, scara il caldo della metà all'illuminata, dimenticare, al vento, scozio, pensieri, marionetta, contrito, silhouette, mano a notte, trema, luce, sigaretta, caldo, vento, pensieri, marionetta, silhouette. Silhouette, mano a notte, luce, ceneri incandescenti, sigaretta, freddo, cappotto pesante, lo stringo forte, la mano destra nella tasca, scara il caldo della metà all'illuminata, dimenticare, al vento, scozio, pensieri, marionetta, contrito, silhouette, mano a notte, trema, luce, sigaretta, caldo, vento, pensieri, marionetta, silhouette. Silhouette, mano a notte, luce, ceneri incandescenti, sigaretta, freddo, cappotto pesante, lo stringo forte, la mano destra nella tasca, scara il caldo della metà all'illuminata, dimenticare, al vento, scozio, pensieri, marionetta, contrito, silhouette, mano a notte, trema, luce, sigaretta, caldo, vento, pensieri, marionetta, silhouette. Silhouette, mano a notte, luce, ceneri incandescenti, sigaretta, freddo, cappotto pesante, lo stringo forte, la mano destra nella tasca, scara il caldo della metà all'illuminata, dimenticare, al vento, scozio, pensieri, marionetta, contrito, silhouette, mano a notte, trema, luce, sigaretta, caldo, vento, pensieri, marionetta, silhouette. Silhouette, mano a notte, luce, ceneri incandescenti, sigaretta, freddo, cappotto pesante, lo stringo forte, la mano destra nella tasca, scara il caldo della metà all'illuminata, dimenticare, al vento, scozio, pensieri, marionetta, contrito, silhouette, mano a notte, trema, luce, sigaretta, caldo, vento, pensieri, marionetta, silhouette. Silhouette, mano a notte, luce, ceneri incandescenti, sigaretta, freddo, cappotto pesante, lo stringo forte, la mano destra nella tasca, scara il caldo della metà all'illuminata, dimenticare, al vento, scozio, pensieri, marionetta, contrito, silhouette, mano a notte, trema, luce, sigaretta, caldo, vento, pensieri, marionetta, silhouette. Silhouette, mano a notte, luce, ceneri incandescenti, sigaretta, freddo, cappotto pesante, lo stringo forte, la mano destra nella tasca, scara il caldo della metà all'illuminata, dimenticare, al vento, scozio, pensieri, marionetta, contrito, silhouette, mano a notte, trema, luce, sigaretta, caldo, vento, pensieri, marionetta, silhouette. Silhouette, mano a notte, luce, ceneri incandescenti, sigaretta, freddo, cappotto pesante, lo stringo forte, la mano destra nella tasca, scara il caldo della metà all'illuminata, dimenticare, al vento, scozio, pensieri, marionetta, contrito, silhouette, mano a notte, trema, luce, sigaretta, caldo, vento, pensieri, marionetta, silhouette. Silhouette, mano a notte, luce, ceneri incandescenti, sigaretta, freddo, cappotto pesante, lo stringo forte, la mano destra nella tasca, scara il caldo della metà all'illuminata, dimenticare, al vento, scozio, pensieri, marionetta, contrito, silhouette, mano a notte, trema, luce, sigaretta, caldo, vento, pensieri, marionetta, silhouette. Silhouette, mano a notte, luce, ceneri incandescenti, sigaretta, freddo, cappotto pesante, lo stringo forte, la mano destra nella tasca, scara il caldo della metà all'illuminata, dimenticare, al vento, scozio, pensieri, marionetta, contrito, silhouette, mano a notte, trema, luce, sigaretta, caldo, vento, pensieri, marionetta, silhouette. Silhouette, mano a notte, luce, ceneri incandescenti, sigaretta, freddo, cappotto pesante, lo stringo forte, la mano destra nella tasca, scara il caldo della metà all'illuminata, dimenticare, al vento, scozio, pensieri, marionetta, contrito, silhouette, mano a notte, trema, luce, sigaretta, caldo, vento, pensieri, marionetta, silhouette. Silhouette, mano a notte, luce, ceneri incandescenti, sigaretta, freddo, cappotto pesante, lo stringo forte, la mano destra nella tasca, scara il caldo della metà all'illuminata, dimenticare, al vento, scozio, pensieri, marionetta, contrito, silhouette, mano a notte, trema, luce, sigaretta, caldo, vento, pensieri, marionetta, silhouette. Silhouette, mano a notte, luce, ceneri incandescenti, sigaretta, freddo, cappotto pesante, lo stringo forte, la mano destra nella tasca, scara il caldo della metà all'illuminata, dimenticare, al vento, scozio, pensieri, marionetta, contrito, silhouette, mano a notte, trema, luce, sigaretta, caldo, vento, pensieri, marionetta, silhouette. silhouette, mano a notte, luce, ceneri incandescenti, sigaretta, freddo, cappotto pesante, lo stringo forte, la mano destra nella tasca, scara il caldo della metà all'illuminata, dimenticare, al vento, scozio, pensieri, marionetta, contrito, silhouette, mano a notte, trema, luce, sigaretta, caldo, vento, pensieri, marionetta, silhouette. silhouette, mano a notte, luce, ceneri incandescenti, sigaretta, freddo, cappotto pesante, lo stringo forte, la mano destra nella tasca, scara il caldo della metà all'illuminata, dimenticare, al vento, scozio, pensieri, marionetta, contrito, silhouette, mano a notte, trema, luce, sigaretta, caldo, vento, pensieri, marionetta, silhouette. silhouette, mano a notte, luce, ceneri incandescenti, sigaretta, freddo, cappotto pesante, lo stringo forte, la mano destra nella tasca, scara il caldo della metà all'illuminata, dimenticare, al vento, scozio, pensieri, marionetta, contrito, silhouette, mano a notte, trema, luce, sigaretta, caldo, vento, pensieri, marionetta, silhouette. Silhouette, mano a notte, luce, ceneri incandescenti, sigaretta, freddo, cappotto pesante, lo stringo forte, la mano destra nella tasca, scara il caldo della metà all'illuminata, dimenticare, al vento, scozio, pensieri, marionetta, contrito, silhouette, mano a notte, trema, luce, sigaretta, caldo, vento, pensieri, marionetta, silhouette. Silhouette, mano a notte, luce, ceneri incandescenti, sigaretta, freddo, cappotto pesante, lo stringo forte, la mano destra nella tasca, scara il caldo della metà all'illuminata, dimenticare, al vento, scozio, pensieri, marionetta, contrito, silhouette, mano a notte, trema, luce, sigaretta, caldo, vento, pensieri, marionetta, silhouette. Silhouette. Silhouette.